5, 4, 3, 2, 1, vai 40, destra 5, lunga, chiude e 4, tieni in anticipo a sinistra 4, piena forse 4, piena forse in destra 5, chiude e 4, tieni no tieni no in anticipo a sinistra 4, aggancia in destra 3, no 3, no in sinistra 4, no in destra 3, aggancia in destra sinistra 6 sfiora a destra, ritarda a sinistra 4, chiude e tieni 4, chiude e tieni e destra 5, corta in sinistra 6 non subito in destra 6, no in sinistra 6, scollina in destra 4, stacca in versione sinistra, sale versione sinistra, sale 20 in sinistra 3, no in destra 3, lunga, tieni e subito a destra 2, gira, tieni in sinistra 4, chiude e 2 e taglia 4, chiude e 2, taglia in destra 2, tonda no 2, tonda no esce a sinistra 6 oh no apri dosso, frena, aggancia a destra 2 esce a sinistra 4, dosso dritto porca madòi, vai in scende, destra 4, tieni in antiso in sinistra 2 2, 20 in destra 3, aggancia, vai taglia tutto taglia tutto in destra 6, lunga, lunga 6, lunga, lunga dosso, frena, scende sinistra 3, chiude e 2, lunga, gira chiude e gira subito donante a destra scende 100 dosso dritto al palo stacca a sinistra 2, forse 2, forse allo spigolo allo spigolo sinistra 4, taglia per destra 3, no 3, no per destra 2, lunga, gira scende che c'è dopo 10 tornante a sinistra sporco per destra 2, corta 30 ritarda a destra 2, tieni 2, tieni per sinistra 3, piena per destra 5 40 per destra 4 subito a sinistra 3 occhi interno apre 4, apre 5, tieni per destra 6 meno 6 cambia ritmo 50 ritarda a sinistra 4 lunga, tieni 4 lunga, tieni taglia a destra 4 e imposta a sinistra 3 50 50 allo storto anticipa a destra 5 vai 100 100 e destra 6 e attenzione stacca a sinistra 4 per inversione a destra 4 per inversione a destra vai 100 adesso attento eh destra 5, due tempi attenzione frena a destra 4 salta su dosso dritto scende a sinistra 5 vai scende a sinistra 5 vai per destra 6 stacca al vuoto a sinistra 3, apre 6 stacca al vuoto a sinistra 3, apre 100 destri per sinistra 6 50 e imposta a destra 5 credici per destra 6 credici per destra 6 scicana a sinistra stretta eh scicana a sinistra stretta 100 a cartello a cartello a cartello destra 2 2 no 2 no a cartello e vai sinistra 6 per sinistra 6 100 per sinistra 5 tieni per taglia a destra 5 corta continua a 6 5 corta taglia eh continua a 6 150 lo stop in versione sinistra su dai esce a sinistra 6 dai dosso destra 6 4 10 secondi meno eh porco